Chi mi segue già sa molto bene questa tipologia di video mi è molto a cuore, mi piace molto. Oltre a essere molto organizzati in cucina, oltre a risparmiare, ho voluto fare questo video per mostrare come possiamo portare i sapori estivi anche nell'inverno. Ciao a tutti e benvenuti sul mio canale. Ho tagliato i peperoni a metà, li ho messi al forno a 180 gradi finché vediamo che questa pellicina già cambia il colore. Puliamo bene i peperoni, dopodiché frullo tutto e metto in forma per i ghiaccioli. D'inverno, quando cuciniamo qualcosa per saporire, salse, qualunque cosa dove possiamo usare il peperone, poi prendiamo un ghiacciolo di questo, lo mettiamo direttamente nel mangiare, è molto comodo, pratico e soprattutto abbiamo messo questi peperoni in forno, per cui ha un sapore molto, cioè non c'è tanta acqua dentro, è soltanto la polpa del peperoni molto molto saporita. Prendo alcuni pomodori, quelli che sono più maturi, io di solito faccio così, faccio la raccolta di pomodori, li lascio 2 o 3 giorni in cantina o in casa e loro si maturano ancora di più, dentro li vediamo tutti rossi, tipo maturati molto bene. Lì ho messo a soffriggere cipolla, ho messo a soffriggere carota, pomodoro, sedano. Dopo tutto questo composto lo frulliamo bene e facciamo così. Se non avete i ghiaccioli, le forme per i ghiaccioli, ad esempio io adesso li avevo occupati, li ho messi qua in questa forma che di solito si usano per le lasagne, ok? Metto la pellicola sotto che così riesco dopo a toglierlo. Lo tolgo, lo tagliamo a cubetti e questi cubetti sono talmente, vi dico che c'è un sapore, anche questo ci servirà per condire i nostri pasti. Possiamo aggiungere anche il ragù, possiamo aggiungere nelle salse, nelle zuppe, ovunque vogliamo. Questo metodo invece ci servirà anche ad esempio se facciamo la carne sopra o tipo l'hamburger e vogliamo il pomodoro sopra, ma di solito si usa di più per le pizze. Infatti questi li ho tagliati in questo modo che così lo mettiamo sopra la pizza. Io non so se voi ve ne accorgete quanti questi pomodori sono veramente maturi, cioè si vedono proprio ben fatti. Questo è dovuto perché li ho tenuti altri 3 giorni in casa dopo che li ho tolti dalla pianta. Alla fine quando si congela sono così, mettiamo tutto in contenitore e mi piace di più tenere tutto in contenitore. Vi dico il perché. Quando mettiamo in sacchetto dobbiamo prendere il sacchetto con tutto quello che c'è dentro e la porzione già fatta. Invece quando lo metto in contenitori possiamo prendere 1, 2, 3, quello che ci serve. Per cui mi trovo molto meglio quando metto tutto in contenitore. Io vi faccio vedere più modi così riuscirete a capire anche voi. Dipende dai vostri spazi e dalla vostra comodità. Qua invece ho tagliato il pomodoro in 4, in 5 così pezzi come mi veniva, li mettiamo in sacchetto. Con la cannuccia tiro l'aria così facciamo una specie di sottovuoto. In questo modo, oltre che è molto più compatto, ma anche risparmiamo spazio nel nostro freezer. E invece questo metodo sempre sono tagliati così in parti, 4-5 parti li tagliavo, li mettiamo a congelare separati una dall'altra, ok? Dopo li metto tutti in contenitori e possiamo tenerli anche in un sacchetto. Ecco, d'inverno quando vuoi cucinare ti serve magari soltanto per aggiungere un po' di soffritto o per aggiungere a un pezzo di carne che lo cucinate, potete tranquillamente prendere quello che vi serve. Il metodo più semplice da fare è quello di metterli interi a congelare. Se non avete tanto spazio li mettete in pellicola separati una dall'altra e le troverà dentro nel vostro freezer dove andare a posizionarsi. E d'inverno basta aggiungere un po' di acqua
calda sopra e la buccia si toglie da sola, cioè proprio in 3 secondi lo vedete come si apre. Ecco, è un pomodoro molto dolce, saporito, lo potete frullare prima o di metterlo direttamente così tagliato a cubetti. Qua invece ho congelato i pomodorini, quelli piccoli e gialli, rossi, arancioni, tutto quello che avevo. Ho messo direttamente in contenitori e li ho messi a congelare. Passiamo al prossimo metodo, li ho messi in acqua, ho messo un po' di acqua calda sopra che così riesco a togliere meglio la buccia. Ho tagliato la cipolla, taglio bene i peperoni, mi piace giocare molto con i colori, per cui metto diversi colori di peperoni, ho tagliato il sedano, aggiungo un po' di peperoncino, ma proprio appena appena, peperoncino piccante. Dopo aggiungo tutto questo pomodoro, taglio anche il pomodoro a cubetti e mescoliamo tutto bene e li mettiamo in sacchetti. Vi dico che basta prendere anche il prezzemolo aggiunto e un po' di basilico. Allora vi dico che ad esempio d'inverno quando cuciniamo prendiamo tutta questa miscela, quella che c'è qua, tutto questo composto in padella e immaginatevi anche voi tutta la dolcezza di estiva, lo portiamo nell'inverno. Io li faccio in questo modo, volendo possiamo chiudere il sacchetto e proviamo già a dividerla in 4 parti, così magari sappiamo noi la porzione che ci serve, no? Per cui provo a fare così, così d'inverno se mi serve soltanto un po', allora mi prendo un quadratino. Taglio prezzemolo, basilico. Allora i pomodori, vedete, l'ho lasciati circa un'oretta così loro hanno lasciato la loro acqua, che mi serviva soltanto la polpa. E ho aggiunto anche l'aglio, ho tagliato tutto a cubetti e metto in questi formi così li metto a congelare. Questo mi servirà anche per la salsa, per la pizza o insomma per tante cose. Così ho il quadratino, ho già il ghiacciolo pronto, basta toglierlo e aggiungerlo nel nostro mangiare. Se non avete questi formi potete metterlo anche tranquillamente in questi bicchieri. Io ho questi bicchieri non di plastica, sono di carta. Li chiudiamo bene comunque con la pellicola, mettiamo o l'elastico anche la pellicola, quella per alimenti, e li mettiamo in congelatore. E adesso per chi ama il piccante, tipo fare all'arrabbiata o insomma avere dei ghiaccioli pronti con il piccante, ho messo il peperoncino piccante, polpa di pomodoro, ho frullato tutto, li metto in questi ghiaccioli piccoli perché è molto piccante, basta un piccolo ghiacciolo e già facciamo la nostra arrabbiata. Voi immaginatevi la comodità, prendiamo un ghiacciolo piccolo di piccante, poi un altro sacchetto con la polpa di pomodoro che l'abbiamo fatto. La nostra arrabbiata è pronta, basta aggiungere un po' di prezzemolo sopra ed è fatta. Invece questi sono ghiaccioli sempre con il piccante, però li ho fatti un po' più grandi, che magari se devo cucinare qualcosa per più persone allora metto un ghiacciolo più grande, invece se devo cucinare per 2 persone metto un ghiacciolo piccolo. E visto che avevo tanto peperoncino ancora, li ho tagliati così cubetti, li metto in questo contenitore, così mi prendo se mi serve soltanto questo. Allora, qua invece sono sempre i pomodori, però senza buccia, ok? Per cui ecco, prendiamo questa porzione già pronta per la salsa. E ho tagliato, cioè ho tolto la buccia e li ho messi lì in sacchetto. Allora i peperoni, volendo i peperoni li potete mettere così uno un altro direttamente e congelare, solo vi dico che occupa tanto spazio. Se volete meno spazio che vi occupa, allora li mettiamo in acqua bollente 1 minuto, ma proprio 1 minuto, e loro diventano molto più morbidi e non si rompono. Li mettiamo nei sacchetti. Io quando faccio peperoni ripieni mi piace di più
fare ripieni così interi e non tagliati a metà, li metto così interi, tipo con riso, con carne dentro, e li metto in piedi in casserola, e vi dico che insomma i peperoni estivi hanno con tutto un altro gusto per fare ripieni all'inverno. Invece un'altra parte li ho tagliati così, ad esempio per i contorni, quando facciamo con le verdure al forno, e li metto così separati una dall'altra, metto la pellicola sopra e faccio così 2, 3, 4 strati, dipende di quanti peperoni ho. Li mettiamo a congelare. Dopo che si sono congelati li metto tutti in un contenitore e mi prendo la porzione che serve. Le melanzane, magari fare una peperonata con le melanzane, peperoni freschi d'inverno, vero? Allora le melanzane, vi dico questo, non provate a congelarli crudi come sono, che hanno un gusto gommoso e immangiabile, se proprio non si può mangiare. Dobbiamo prima fare questa procedura. Ho messo un po' di sale in acqua, li ho messi a bollire 2 minuti, dopo li togliamo dal bolore, li lasciamo asciugare e li mettiamo sul vassoio distanti una dall'altra, che si congelano. Quando si congela, allora in questo modo la melanzana rimanerà con il gusto suo, ok? Metto di nuovo la pellicola e metto di nuovo le melanzane, mettiamo in congelatore. Dopo li metto tutti o in contenitori o li metto in sacchetto, ad esempio questi piccoli, magari per fare tipo un ragù con le verdure, già li ho tagliati a cubetti, o aggiungere semplicemente, magari facciamo un petto di pollo, vogliamo con le melanzane, già ho le cubetti fatte. Le zucchine bianche si comportano meglio di quelli verdi. Ho aggiunto semplicemente peperoni e zucchine con contorni pronto. Susine per l'inverno, per fare la torta. Li taglio 4-5 parti così come vogliamo noi. Li metto semplicemente in sacchetto, tiro fuori l'aria con la cannuccia e abbiamo già pronti. Di solito mi piace fare le porzioni per la torta che so che mi serve. Io qua ho messo qualcosa in più. Uva. Qua ho uva, pesche e mele estivi e prugne. Vi dico questo, quando un bambino si ammala d'inverno che deve bere tanto, io faccio queste cose. Li metto a bollire l'uva, aggiungo anche un po' di menta per la freschezza, tutte le frutte che vogliamo, tutto quello che è estivo. Metto a bollire in acqua con un po' di zucchero e faccio bere con quel succo là. Evito di dare le bevande gasate, mi piace di più fare questi naturali così. Melone a cosa mi serve? Li tolgo con il cucchiaio per il gelato, che in questo modo loro vengono rotondi e non si appiccicano una all'altra, riesco dopo a toglierla meglio. Per fare il gelato di inverno, sì, se noi facciamo una torta calda è accompagnata con una pallina di gelato con meloni molto saporito, vi dico che sì, è un dolce, un dessert molto buono. Per quanto riguarda la salvia, guardate, vi dico questo, la salvia prima di congelarla, un giorno prima lavatela sulla pianta dove sta, non lavatela dopo che l'avete raccolta e dopo lo mettete a asciugare, perché vi dico, per quanto la lasciate voi asciugare, lei quando si congela si inzuppa con l'acqua e quando si scongela non mi piace. Invece se noi prima lo laviamo sulla pianta, lo lasciamo un giorno o mezza giornata, se è davanti al sole, che si asciuga bene, la raccogliamo dopo direttamente dalla pianta e lo metto a congelare. Qua vi faccio vedere diversi modi per tenere la foglia comunque più intera possibile. In questo modo potete fare il basilico e la menta, però ripeto, non lavatela dopo che l'avete tolta dalla pianta, perché non riesce ad asciugarsi bene e dopo si scompone, come non vi rimane il foglio intero. In acqua aggiungo mezzo cucchiaino di sale di limone.
e mettiamo a bollire per circa 2 minuti cavolfiori, broccoli, dopodiché li passo in acqua fredda, meglio ancora con l'acqua con ghiaccio, così fermiamo la cottura. Allora anche i fagiolini. Allora, i fagiolini, se voi li mettete crudi a congelare, loro quando si scongelano sono morbidi. Invece se noi li mettiamo a bollire 2 minuti e dopo li congeliamo, allora rimangono croccanti. Il colore, guardate che colore verde che ha. Questo è dovuto perché abbiamo aggiunto il sale di limone in acqua. E adesso passiamo ai funghi estivi, che profumo, che bontà. Li mettiamo a bollire, ho aggiunto foglie di alloro, un po' di pepe nero e cipolla e anche ho aggiunto un po' di sale. Allora li ho messi a bollire 8 minuti, dopo 8 minuti li mettiamo ad asciugare. Quando si sono asciutti li mettiamo in questi sacchetti, già le porzioni che ci servono, e togliamo l'aria e facciamo una specie di sottovuoto. Invece qua avevo fatto su un altro video sempre dei funghi, le spezie. Se non hai visto questo video ti lascerò il link qua sotto, è molto utile. Allora invece con il brodo dal funghi aggiungo in queste mini porzioni, perché comunque è un concentrato di brodo di funghi, possiamo aggiungere nei risotti o quando qualunque cosa, ecco, che voi amate con i funghi. Io ho fatto congelare anche la barbabietola, mi piace la barbabietola, usarla quando faccio le zuppe, le passate. Ecco, abbiamo ottenuto tutte queste cose. Allora qua vi faccio vedere come le tengo io in un pozzetto. Questo qua è il mio pozzetto. A proposito, lì ho messo le patate. Allora, vedete come ho messo qua i contenitori, una sopra l'altro, e adesso pian piano vi faccio vedere come l'ho riempito io. Comunque i contenitori sono tutti trasparenti, io vedo quello che c'è dentro. Lì ho messo la pellicola, che sentivo un po' di odore di cavolfiore, e ho messo la pellicola. Ecco, vedete anche dall'altra parte ci sono i contenitori trasparenti e fai presto a vedere. Qua dove la retina metto i pacchettini più piccoli, invece questi sacchetti con la frutta intanto li ho lasciati così, ma mi prenderò un altro contenitore dove metterò tutta questa frutta e così sarà molto più organizzato. Il mio video finisce qua, se ti è piaciuto condividerlo con chi sai che può servire questo video. Io ti ringrazio che sei rimasto con me fino alla fine, un bacione a tutti e a presto, ciao ciao!